L'accensione vai con l'accensione Non sei mai stata capace? E' vero! Non dire queste cose mentali Ma non è vero! Perché devi dire queste cose inframanti? Mi spieghi perché sei... Però non è vero! Non è vero! Non c'è da fare! Non c'è da fare! Certo! Non c'è da fare! Ma io stai bene! No! No! Oh! E ho giusto! È un bel giusto! No!